Mio caro Simone, dopo di te il rosso non è più rosso, l'azzurro del cielo non è più azzurro. Io resterei per sempre su questa panchina. Gli alberi non sono più verdi. Non si accontente di sopravvivere. Dopo di te devo cercare i colori dentro la nostalgia che ho di noi. I nostri sguardi rubati in mezzo a un mondo di ciechi che non volevano vedere. Cosa sarei? Sono un fallito! Sono un fallito! Con il gelo nella mente sto correndo verso te Siamo nella stessa sorte che tagliente ci cambierà Aspettiamo solo un segno, un destino, un'identità Dimmi come posso fare per raggiungerti adesso Tutti quelli che se ne vanno Ti lasciano sempre addosso un po' di sé Aiuto via E questo è il segreto della memoria Dobbiamo amarci di nascosto Perché nessuno ci perdonerebbe il nostro amore Io e Simone avevamo un posto segreto Rimpiango di non aver avuto ancora il coraggio di chiederti perdono Per questo Non posso più nemmeno guardare dentro la tua finestra Era lì che ti vedevo sempre Quando ancora non sapevo il tuo nome E tu sognavi un mondo migliore Non ci vediamo Grazie.